Salve Oh mio dio Don't Non si dice Non si dice Questa era l'emozione Perdonatemi ragazzi Il nostro desiderio in me è che ti metti in posa Così Va bene Va bene Oh no sento Sento Ieko Sento Ieko Qualcuno faccia uno screenshot Per favore Qualcuno faccia uno screenshot per me Qualcuno tribi Non posso stare anche in live Non posso stare anche in live